Santa Maria Francesca delle Cinque Piaghe ha una piccola grande santa dei quartieri spagnoli di Napoli. Grandi, grazie infinite, soprattutto alle donne questa santa ha concesso nel corso degli anni. Recitiamo questa preghiera chiedendo la sua prodigiosa intercessione. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Santa Maria Francesca Che sopportando umiliazioni e sofferenze hai condiviso il dolore e l'angoscia provati da Gesù nella sua passione. Aiutaci a comprendere quel dolore, a guardare Gesù crocifisso con la tenerezza di una madre che vorrebbe sostituirsi a lui pur di non farlo soffrire più. Santa Maria Francesca Che hai fatto dell'Ocaressia l'unico grande desiderio della vita. Aiutaci ad accogliere noi con fede e consapevolezza l'ostia consacrata. Santa Maria Francesca Che hai raccomandato di aver fede in Dio e nella Vergine Maria. Aiutaci a pregarli con fiducia. E' l'artore con cui hai pregato tu. Santa Maria Francesca Sia la nostra guida. Insegnaci ad ascoltare Gesù e a seguirlo sulla strada che ha preparato per ciascuno di noi. Mi congratulo con voi, o prima Vergine Santa della città di Napoli, gloriosa Santa Maria Francesca, per i copiosi favori dal cielo a voi compartiti, e vi prego a moltiplicare su di me gli effetti della vostra carità e protezione, con l'ottenermi dal Signore quella grazia che tanto desidero. Qui chiedere la grazia a Santa Maria Francesca e da ciò che vi impegnate con le vostre preghiere innanzi a Dio ad ottenerla. Io adoro, benedico e ringrazio la Santissima Trinità per le tante grazie che vi fece, specialmente con l'avervi, non ancora uscita dalla Luca, fatta per annunciare con due distinte profezie, qual poi foste una santa. Inoltre, adorare Gesù Sacramento fin dal seno materno, adornata di doni e virtù sovromana, e onorata della sua familiarità e compagnia quasi per tutta la vostra vita, decorandovi di tutti i tratti della sua passione, freggiando il vostro cuore di quella somma carità serafica verso Dio ed il prossimo. Dè ad un codiletta sposa di Gesù Cristo, se il vostro sposo tanto vi amò, fatemi sperimentare gli effetti della vostra protezione, ora che state alla sua presenza, per trovare la pace nel mio cuore, nel conseguimento della grazia richiesta. Prega per noi, Santa Maria Francesca, affinché diventiamo degni delle promesse di Cristo. O Dio, tu che volesti che la Santa Vergine Maria Francesca diventasse conforme all'immagine del tuo figlio crocifisso, per i suoi meriti e la sua intercessione, concedi anche a noi, che trasformati nella stessa immagine del crocifisso, mentre siamo in terra, meritiamo di essere glorificati con lei, in cielo, per Cristo, nostro Signore. Gloria al Padre al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Gloria al Padre al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Gloria al Padre al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Grazie a tutti.